Conferenza stampa stamani della Quarta Commissione Ambiente, Presidente onorevole Giussi Savarino, che si è svolta al Palazzo dei Filippini. Nella qualità di Presidente della Quarta Commissione Territorio, Ambiente e Mobilità dell'ARS, dedicata al report delle attività svolte nel corso di questa legislatura. L'incontro, aperto agli operatori stampa, si configura come un'occasione per illustrare da parte dell'onorevole Savarino gli obiettivi raggiunti e approfondire i temi ambientali di valorizzazione del territorio e mobilità in Sicilia. Devo dire, ed è il motivo per cui ho voluto questa conferenza stampa, volevo ringraziare i colleghi, i miei collaboratori, il mio dirigente, perché siamo riusciti in 5 anni a essere ogni anno la commissione più operativa e più produttiva. E questo è importante, perché quando sei operativo vuol dire che sei uno stacanovista, e questo è un dato, ma quando sei anche la commissione più produttiva vuol dire che riesci a portare risultati. Non è un caso che la legge più importante di questa legislatura sia venuta fuori proprio dalla nostra commissione, che è la riforma del territorio, la nuova legge urbanistica, che disegna la Sicilia in maniera più moderna, col consumo di suolo a zero, con la riqualificazione dei centri urbani, insomma con una mentalità che ovviamente 40 anni fa Piersanti Mattarella, che era l'autore della legge precedente, non poteva immaginare. E ci siamo mossi con la delicatezza di chi sa di cambiare una legge che allora costò molto a Piersanti Mattarella. Dicono le cronache, fu uno dei motivi per cui poi lo misero in croce. Siamo stati la prima regione a fare leggi come plastic free, siamo stati la prima regione a fare la legge sul recupero delle acque reflue, abbiamo per la prima volta dato alla regione una serie di pianificazioni, quindi pianificazione sulla qualità dell'aria e anche la legge per organizzare, per rendere, attenzionare la qualità dell'aria delle nostre città e soprattutto delle nostre aree industriali. E nessuno prima se n'era mai occupato, pianificazioni anche sui rifiuti, che permette oggi di poter programmare i nuovi impianti. Voi sapete che noi abbiamo trovato una regione siciliana che era discaricocentrica, immaginata solo per far arricchire poche persone, soprattutto privati, e questo equilibrio si rompe solo se tu finanzi e metti in atto nuovi impianti. Diversi sono stati aperti, vedi Enna, vedi Gela, vedi Vittoria, altri a breve, vedi Sciacca, e altri nuovi come Aravanusa, che quindi è la nostra provincia. Non è stato facile perché i progetti erano tenuti nei cassetti, erano molto vecchi, andavano aggiornati e andavano fatti in maniera moderna, quindi anaerobica. Ho il cruccio di non essere riuscita ad approvare, nonostante le 29 sedute di commissione, la legge sui rifiuti, ma quando tocchi interessi importanti, tocchi interessi che sono molto sensibili, come si evince anche dai recenti processi che si stanno celebrando a Caltanissetta, non è facile. Il voto, come sapete, è il voto trasversale, che non è solo dell'opposizione, anche perché noi con i 5 Stelle avevamo praticamente lo stesso disegno di legge, ma il voto trasversale lo ha bocciato al primo articolo. Questo è un segnale chiaro che qualcuno all'interno dell'ARS, anche nella maggioranza nostra, non voleva questa riforma, non voleva questo cambiamento, non voleva questa semplificazione, non voleva fare pulizia. Questo è un dato che gli elettori devono sapere, perché mentre c'è il tentativo di cambiarla questa terra, a volte ci riusciamo con grande fatica, altre volte nascosti dietro il vile voto segreto, questi importanti risultati non ce li permettono. E siccome sono i cittadini che votano i rappresentanti, quindi il giorno 25 settembre il mio appello è a che si faccia attenzione a chi portiamo in Assemblea regionale siciliana e al Parlamento nazionale. Il nodo politico da sciogliere è importante sulla ricandidatura del Presidente Musumeci? Sì, noi abbiamo ormai delegato a Fratelli d'Italia, a Giorgia Meloni, a Ignazio La Russa, di cui devo dire ho condiviso finanche ogni parola della gestione che sta avendo di questa trattativa delicata e attendiamo l'evento dei prossimi giorni. Il Presidente Musumeci ha lavorato certamente come nessun altro prima in questi anni. Capisco che ci sono dei problemi caratteriali diversi, che ci sono delle distonie, però insomma noi facciamo politica, non è che dobbiamo andare in vacanza insieme, per cui è importante fare valutazioni politiche. Le abbiamo demandate a Giorgia Meloni e a Ignazio La Russa, attendiamo i prossimi giorni. Nel frattempo
lavoriamo per dare risultati al nostro territorio. Io ho utilizzato, lo dico con grande sincerità, questa Presidenza della Commissione anche per dare molte risposte al mio territorio, perché uno dei mali della Regione siciliana è la burocrazia che rimpalla le competenze. Rimpallando le competenze si perde tempo. Io invece sedevo attorno allo stesso tavolo tutti i soggetti che avevano anche una minima competenza sul tema, e così, finché non dettavamo i tempi, ognuno doveva fare cosa e in quanto tempo, non li lasciamo andare. Abbiamo ottenuto risultati importanti, penso a Porto Empedocle, via Vincenzella, penso a Santo Stefano di Quisquina, penso a Cammarata. Vi ricordate quando c'è stata l'alluvione che ci sono stati quella coppia morta travolta dal fango, oltre 6 milioni di euro? Non è stato facile, abbiamo ottenuto il finanziamento, ci abbiamo lavorato, diverse riunioni, Eracle Aminoa, il costone della 640 che mette a rischio la strada, la cattedrale, perché anche lì si era impallato tutto proprio perché c'erano competenze diverse, e siamo riusciti a sbloccarle dopo diverse riunioni da me promosse nella mia commissione. Stiamo parlando di milioni e milioni di euro arrivati nella nostra provincia, che sono lavori in questo momento in corso, per non parlare dei tanti che abbiamo avviato per il futuro, risposte per i nostri comuni, risposte per le nostre amministrazioni che hanno avuto anche la prontezza di cogliere i bandi che questo governo ha fatto. Voglio ricordare un dato: questo governo è già a 2 miliardi e 100 di fondi europei spesi e certificati. Quando sono certificati significa che sono già finiti i lavori. E queste sono opere nei nostri comuni, in tutta la nostra provincia e nella nostra regione siciliana. Quando un sindaco è bravo, ha un buon ufficio tecnico e ha anche un collegamento a volte con noi, lo devo dire, perché quante volte abbiamo aiutato i nostri sindaci a evitare che una burocrazia li escludesse da un bando, permettendo a loro di fare un soccorso istruttorio che magari con un'integrazione documentale gli ha permesso di rientrare nel finanziamento e di portare a casa una nuova piazza, una nuova chiesa, strade, edifici, scuole. Stiamo parlando di opere che adesso stanno migliorando le nostre città. Dietro questi risultati c'è un lavoro a volte silenzioso, certamente faticoso, e io sono stata a disposizione di questo territorio. Non c'è un sindaco di nessun colore politico che non possa dire di aver bussato alla mia porta e non avere trovato la disponibilità. Io ho fatto, negli elenchi che vi ho sottolineato, sono alcuni cenni, perché sono tantissimi le cose che abbiamo seguito concretamente. Ci sono Porto Empedocle, il sindaco era Grillina; Santo Stefano di Quisquina, il sindaco è del PD, Cammarata, idem, non ha importanza. Vivona è un sindaco amico, così come Casteltermini, e lì mi è venuto più facile magari orientarli nell'attenzionare i bandi, però la mia disponibilità e il mio lavoro ho cercato di dare risposte ovunque, anche in questa città d'Agrigento. Ricordo ancora una riunione in cui il soggetto attuatore, sapete, del dissesto idrogeologico è il presidente Musumeci, che si avvale del soggetto attuatore, che è il dottore Maurizio Croce. Consigliava al presidente di non concentrare oltre 24 milioni di euro solo su una città, perché sono tante le richieste che arrivano da tanti comuni di 3-4 milioni di euro. Ci diamo più risposte, accontentiamo più realtà. E io e il presidente Musumeci abbiamo detto no, questo è un impegno che è stato preso con questa città e non possiamo non onorarlo. Ecco, e sono quei fatti concreti. L'altro ieri sono stata a Borgo Bonsignore. Io ricordo ancora, 2 anni fa, quando abbiamo annunciato il finanziamento per la riqualificazione urbana di quel borgo, che era ormai abbandonato, che sembrava un quartiere trasandato, c'era lo scetticismo delle persone che ci guardavano come dire, vabbè, la solita promessa elettorale. 2 giorni fa è stato inaugurato questi luoghi meravigliosi, sembra un set cinematografico, è veramente bellissimo, e vedevo stavolta negli occhi dei borghigiani, dei riberesi, l'orgoglio di ritrovare una loro storia, la bellezza di un territorio. Ecco,
Queste sono le cose di cui parlare, non le polemiche politiche, le differenze caratteriali, le difficoltà ad andare d'accordo tra di noi, perché è normale, anche io ho difficoltà ad andare d'accordo con i colleghi miei, non sempre ci ritroviamo sulla stessa linea d'onda, è normale, io sono una stacanovista, c'è gente che non ha mai preso la parola in aula, c'è gente che ha una mentalità da prima Repubblica. Di recente nelle variazioni di bilancio abbiamo avuto una discussione perché io ero per dare 23 milioni di euro alle imprese, alle ZES per fare posti di lavoro veri, e c'erano altri che ritenevano giusto spenderli invece per i cantieri scuola che danno una elemosina ai disoccupati che neanche l'accettano perché preferiscono ottenersi il reddito di cittadinanza. È chiaro che non sempre tutti abbiamo la stessa visione. Io spero di avere contribuito, e mi auguro di poterlo fare ancora, a dare risposte vere, concrete a questo territorio attraverso il mio umile lavoro.